DREMU DREMU Non ce l'ho fatto a scaricare la batteria tutta Uff E' difficile quando fai qualcosa li perchè Pavimento Grigio Ti perdi Poi avendo Gli EV100 Come dice il mio amico Fabrizio E' castrante Porca la puttana Uff Che belle emozioni Intanto spengo un attimo No no spengo no dai Allo piano C'ho una mille Una milleottanta Vabbè faccio un attimo la mano E' che emozioni Eeeeeee DREMU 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.